Sei anni compiuti, Milano era mia complice, lei, un'argentata signora, mai troppo severa, dalla cattedra mi sorrideva, io, timido quadro con l'astuccio sul banco, attendevo con lo sguardo rapito, la morte rossa delle foglie, ed il brioso avanzare della neve. Dopo le castagne marroni, arrostite sul fuoco, ed il fumoso sole di eterne ottobrate, che duravano in realtà, la magia di un secondo, la tua descrizione della città come una, signora argentata, è suggestiva e mette in luce l'immagine elegante e raffinata di Milano, nel complesso. Questo testo è un bellissimo esempio di poesia descrittiva.